zingaro, voglio vivere come te. Vabbè, perché lei si ricorda che 2 anni fa, vedi, qua in queste murette, con Alessia aveva trovato il gatto. C'è un gatto, sul serio? E anche scemo, ti corre dietro. Ti ha fatto l'affronto quel gatto, quel gatto che ha fatto l'affronto, mi. Maledetto gatto che ci ha fatto l'affronto. Andiamo in spiaggia. Che lavori, che misteri da prima mattina. Amy, dai che andiamo in spiaggia. Abbiamo la fortuna di abitare attaccati alla spiaggia e sta qua me va a gatti. E pensi solo ai gatti te? Serve mascherine. Comunque secondo me va l'Italia che non le abbandonano, cioè veramente la gente è rincoglionita e le perde, punto. Io adoro questo tipo di arredamento, cioè perché libri e ristoranti così di lusso, cioè è un connubio che veramente non sta in piedi. Quanti ricordi, questo è il supermercatino che quando eravamo piccoli ci prendevamo la vodka da pochi schei e andavamo a farcela fuori in spiaggia. Sai che però devo dire, guarda, Jesolo, bidoni e l'immondizia, guarda anche lì in spiaggia, anche qui, ovunque. Allora, anche qui una cosa, vabbè, questi sono appena stati chiusi perché adesso è finita la stagione. Su questo non ci si può assolutamente lamentare, anzi veramente ne siamo molto orgogliosi. Poi comunque ci sono i turisti, aspetta che mi pincia il trattore. Dicevo che poi comunque ci sono i turisti spazzoni che nonostante tutti questi bidoni buttano la roba fuori. Buongiorno Italia, questa è la nostra mattina di me del CP e anche di quel cocal là che sta volando, anche sua, giustamente, Chiolu, della serva. Siamo noi, siamo in tanti, ci nascondiamo di notte per paura degli automobilisti, degli motipisti. Siamo i gatti neri, siamo pessimisti, siamo i cattivi pensieri e non abbiamo da mangiare. Com'è profondo il mare, com'è profondo il mare. Devo stare un po' più attento adesso perché Amy non è che è diventata più disobbediente, anzi poretta, è semplicemente più vecchia e quindi più sorda, ok? Quindi sai, la prima volta non ti risponde, la seconda volta ti viene da dirgli Amy! Sei diventata un po' vecchiotta, un po' sorda, che non capisci un cazzo. Gioia mia bella. Cora, guarda che bellezza che sei sempre la più buona del mondo. Cora! Ah, queste sono le famose cozze gratinate che abbiamo trovato in Puglia, ossia solo la buccia della cozza senza cozza e dopo dentro gli si mette il pane. Cazzo, guarda quante che ne abbiamo qua, porca puttana. Ragazzi, il ristorante stasera offro io, se venite qua in Veneto vi fate una scorpacciata di cozze gratinate che metà fa basta. Poi ho detto che fai gli esercizi a prima mattina, sai che mal di testa vedi tu? Però prima fai esercizi. 5 euro de cozze ancora da gratinare con la pina, fantastica, cioè col contorno di miele, per lo stesso concetto della cozza che non c'è, anche qua il miele non c'è, però c'è la pina. Ovviamente, ma veramente ovviamente, non è un perculamento ai pugliesi e alla loro cucina, assolutamente no, è semplicemente la constatazione dei fatti della realtà in quel determinato ristorante. Poi sono sicuro, anzi spero, comunque sono sicuro e spero che in Puglia, negli altri ristoranti, nelle cozze gratinate ci mettano anche le cozze. Cacchio, anche loro sono andati a mettere quelle corde là davanti ai pontili che uno rischia anche di strambarsi, cioè non lo so, cioè tutta la gente deve star lì a scavalcare, magari ti trovi il vecetto che si stramba, tipo Singano e il ragazzo qua che sta facendo gli allenamenti, no, sono un po' più atletici, ma il vecetto che ha a saltare ste corde rischia di strambarsi. Oh, c'è anche il CP. Andiamo! Guarda, bella gioia, bella, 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 bella! E ti porto con me nel mare più azzurro che c'è. Beh dai, anche un po' la GoPro rende, dai. Allora il cielo vabbè lo vedi, che è un po' temporalesco, no? Con quella linea divisoria di giallino speranza, no?
ma il resto veramente il mare di questo celestino leggermente turchese fantastico. Provo a immaginare con questa arietta fresca di prima mattina. Che bello ponticello di prima mattina. Prova la rima per mattina, scrivila nei commenti. No, non puoi scrivere vagina, YouTube ti censura. Ai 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 ai. Vedi tu, è il nonno che va ovunque. Il problema è che questa è un po' zona dove va a pescarle la Alessia, casomai bisogna spostarsi in altre zone, se no ne ciava tutte le vongole. Perché dopo aver pagato l'ira di Dio una spaghetti con doppevarasse in croce in Puglia, adesso Singano sogna la pasta con le vongole. Io la conosco, lei non vede l'ora, vedi che mi guarda, dice dai, andiamo per andare a rompergli i coglioni al nonno. Lei tutte le persone deve andare là a fargli le feste e i cani deve andare là a ucciderli. E il CP è così. Vero amore che sei così, cara dal signor, guarda che bella che sei. Ciao spiaggia, salutiamola, anch'io come tutti voi adesso vado a lavorare e produrre. Oh, che belli ricordi di infanzia, a parte la famosa gru che quelli del gruppo e Giacomo ben conoscono perché dagli inizi del canale che è lì, ma guarda te le famose impalcature di quando Singano era piccolo color ruzzene, che sarebbe la ruggine. Vedi, io la tengo spesso al guinzaglio, più che altro quando ci sono le macchine, però guarda, è sempre stato il mio orgoglio, e lo è tuttora ovviamente, di quanto lei mi sta al passo, cioè veramente, se va un po' più avanti si gira, mi guarda, eventualmente torna indietro senza chiamarla, fantastica. Stiamo invivendo la fine del mondo, se il mondo somiglia a te. Credo al dolo, sì, siamo al dolo, è bellissimo perché da sempre si usa dire ma ti si dal dolo, e siccome io vivo in camper, no? Adesso il camper è la mia casa, quindi la mia casa è qui, quindi sì, sono dal dolo. Ma anche al CP, ti si dal dolo?